Jacques Prévert nacque in Francia il 4 febbraio 1900. Trascorse l'infanzia in Bretagna, frequentando artisti surrealisti e partecipando intensamente alla vita culturale parigina. Si dedicò al teatro, in particolare durante gli anni della guerra. Collaborò anche con Picasso nella rappresentazione del balletto Rendezvous. Scrisse più volumi di poesie. Tra questi ricordiamo La pluie et le beaux temps, Histoire et d'autres histoires. Morì nel 77. Di Jacques Prévert, siate cortesi. Bisogna anche essere molto cortesi con la terra e con il sole. Bisogna ringraziarli la mattina svegliandosi. Bisogna ringraziarli per il calore, per gli alberi, per i frutti, per tutto ciò che è buono da mangiare, per tutto ciò che è bello da vedere, da toccare. Bisogna ringraziarli. Non bisogna seccarli, criticarli, sanno loro quel che hanno da fare. Il sole e la terra, quindi bisogna lasciarli fare, se no sono capaci di arrabbiarsi, e poi dopo ci trasformano in tanti zucconi, in acquatici meloni o in pietrine di accendisigaro. Di Jacques Prévert, tante foreste. Tante foreste strappate alla terra, massacrate, finite, rotativizzate. Tante foreste sacrificate per fornire la carta ai miliardi di giornali che ogni anno attirano l'attenzione dei lettori sui rischi del disboscamento. Ascoltati per voi. Vi darò qui alcuni titoli di bellissime musiche classiche che ho ascoltato per voi. Di Piotr Ilic Čajkovskij, la Sinfonia numero 6 in Si minore, opera 74, patetica. Di Ludwig van Beethoven, concerto per pianoforte e orchestra numero 3 in Do minore, opera 37. Di Frédéric Chopin, la Mazurka in La minore, opera 17.